Madi, bella, Madi, bella, vieni amore, vieni, bella, piccoletta, bella, Madi, amorena, bella amore, bella, bella, bella. Madi, Madi. Madi, bella, amore. Madi, bella, amore. Madi, vieni, ti ho messo il lenzuchino pulito, vieni Madi, Madi, dai vieni qua amore, Madi, bella, vieni amore, vieni, bella, bella, bella. Bella, cucciolino, tutta scavata amore. Oggi sai che c'è da mangiare amore, il pesciolino, oggi il pesciolino ti porto, cosa è amore? Eh? Bella, tutta scavata, tutta scavata questa amore, bella, bella, tutta ossa, tutta ossa, Madi. bella, bella, vieni qua, sul lenzuchino pulito amore, camera, ecco qua, bella. Siamo quasi arrivati amore, lo sai? Sì, no, lì si sono brutto e brutto. Sì, no, lì si sono brutto.